Gentili telespettatori, buona giornata. Media dei sondaggi realizzata dall'Istituto BD Media. Fratelli d'Italia scende al 27,4 per dello 0,3, Partito Democratico invariato al 19,8, i 5 Stelle crescono dello 0,2 al 16,3, Forza Italia cresce dello 0,7 all'8,4 e supera la Lega che scende dello 0,1 all'8,3. Stati Uniti d'Europa 4,9, Azione 3,8, Verdi e Sinistra 3,8, Libertà 1,8, Pace, Terra e Dignità 1,6, Democrazia Sovrana Popolare 0,9. Il partito che cresce di più è Forza Italia, il partito che scende di più è Sinistra Verdi. La fiducia in Giorgia Meloni scende dello 0,7 al 40,3%. Grazie a tutti e arrivederci. A presto.